Mangano. Merlonghi carica il destro. Di un soffio alla destra di Blundo. Si prende Mangano la responsabilità di questo calcio d'angolo. Spiovente in aria per Conti con la testa comoda la presa di Blundo. Viene a prendersi il pallone. Ecco il capitano. C'è spazio per Merlonghi. Calcia Merlonghi. Bel tiro. Col pallone Franco bollato al piede destro. Allora Tiozzo. Carica il destro Tiozzo. Gol d'autore del numero 10. È in vantaggio il Casalotti. La qualità del DS. Si gira Tiozzo. Col pallone attaccato al piede. Va Tiozzo. Infermabile. All'arrembaggio Tiozzo. Se lo inventa lui questo gol. Sempre Tiozzo al punto di battuta del calcio d'angolo. Sta dando spettacolo il numero 10. Ha provato addirittura a calciare in porta. Sul primo palo, Pulsella. Bella assist ancora di Tiozzo. Conti. Con l'esterno. Mangano. E allora Merlonghi. Pensa per un attimo al tiro. Il gol dello Swam Lab ha dato un'iniezione di fiducia alla squadra. Merlonghi ancora lui. Marranucci. C'è un po' di spazio sulla corsia laterale destra. Cross per Achilli che si coordina. Pallone che resta lì e Pascucci. Sotto porta non sbaglia. Accorcia le distanze. Adesso siamo sul 3-2 per il Casalotti. Marranucci prova a girarsi. Ancora uno spiovente in aria. Pascucci. Palo interno ma insiste Castroni. La parata di Blundo. Sfortunato in questo frangente lo Swam Lab che ora sta spingendo forte. Merlonghi l'ha battuta. Castroni sopra la traversa, il suo tiro. Anticipo Achilli con la testa. E allora Castroni. Conti con il tacco per Pascucci. Carica il destro Conti. Blundo con la spalla. Conti alimenta il gioco per Merlonghi. La finta e poi va il tiro. Quando siamo nei minuti finali. 3 minuti di recupero, così ha deciso l'arbitro designato. Merlonghi. 3-3, esplode la festa. Merlonghi per Castroni, pressato, si fa scippare il pallone. Gallo, manca l'appuntamento con il gol. Padilla, regolare per l'arbitro. E allora Padilla, la finta di Padilla, larga per Gallo, prova ad accentrarsi il numero 17, calcia esterno della rete. Cala il sipario al campo Stella Azzurra. Finisce 3-3 tra lo Swam Lab e il Casalotti.